Ciao a tutti e a tutti e bentornati su Alty Gaming Oggi siamo su GTA 4 ma... Attenzione Mod Infected Quindi zombie dappertutto, il casino più totale Allora Vi dico subito una cosa Appena uscirò, balcherò a questa porta Anzi no, quella sotto per diventa Che ce n'è un'altra qui sotto Disastro più totale, siete pronti? Allora Ho dovuto far per forza che Cioè con i saldi che ce lo sai di simile Mi sono ripreso tutto il pacco di GTA 4 Cioè delle GTA E ho detto perché non fare una zombie mod su GTA Pronti? Ok, attivata Ecco ci sono comparse le armi Io direi di andare in giro dei fucili a pompa perché Non funziona sempre È tutto normale Ah no no no, eccoli, eccoli, eccoli Ah, l'infezione Parte piano piano E poi comincia Sempre di più ad espandersi Oh La gente, eccola Comincia a diventare Che cazzo Zombie dappertutto La gente comincia a diventare sempre più scema Guardate, è disastro Addio, è bellissimo in sta mod Via Zombie dei miei coglioni Oh Mado Questo non era contemplato nel piano E in finale ci ho fatto Allora, gente intanto che Volava dappertutto Zombie morti dappertutto F2 per sapere Questo è filmato Ragazzi, stamattina sono dislessico Più del solito Però a noi non interessa Perché tanto Stiamo già registrando Ah, l'armi ce l'ho ancora Ok, perfetto Adesso non è tanto zombesca Puttana L'unica che non era zombie Per esempio le mi ha ammazzate a noi Oh, che ci sono i sbirri Oh No Oddio, pure gli sbirri Cominciano a ammazzare i zombie Che aiuto io sbirro Oh, madonna Non spare però a testa di cazzo Guardate, guardate, guardate Sando eri tu Non è la zona per te questa Sono una mira dei merda Oddio, ho pure una scivolata È una cosa fantastica Vabbè, adesso crema però PAM Grazie Questo ciccione Se è buggato E' uno zombie buggato il sangue Da Ma crepa Oh, mato Ma che cazzo fa questo? Puttana Oddio, che casino che si sta a creare Via Fuggi, fuggi, fuggi Puttana Aspetta Uhuh Io voglio un'auto Si ferma nessuno Quando rimangono per te Lo so fantastico Oh, grazie Mi sei venuto a portare l'auto Tu Cule Vai Uhuh Però i soldi le voglio io Un zombie ricco Stamai che ne è mezza distrutta però Oh, non piatta più No, non in parte Ma il culo Uh Ma perché è quella? C'è il suo What the fuck? Non si fa come l'oro Ok, vai, vai, vai Adesso crema un po' di sa Oh No, intanto l'auto che esplodono Un casino che sta succedendo Oh, ecco, ecco Le sbirri, le sbirri Spera come l'auto le sbirri Uh, che cazzo va da me? No Culateve Zombi Sbirri di merda Uh Ho diventato zombie pure lo sbirro Ah, quindi quelli vivi se li ammazzo diventano Oddio, che figata I sopravvissuti se li ammazzo diventano zombie Dammi se va, dammi se con l'auto delle sbirre Ma tutto il traffico, le auto normali che fino hanno fatto? Sono state evacuate? Che cazzo è successo? In teoria, prima era pieno di auto che scoppiavano Sbirri di merda E crepa Bastardo Uh, mi è morto Oh, no Ma è scoppiata la macchina Ma Che briscola che mi ha dato Quello è morto da solo, è morto Sbirri di merda Ma cara, che bordello che ho creato Ok Ci dovremmo essere quasi Mi sento un elicottero sopra, me sbaglio Eccolo Ah, baffa Ma cazzo l'ha lanciato Che è un po' De panico come giusto che sia Sbirri di merda Ok, davvero apocalisse zombie Sembra più una rivolta del G.O Tu è morto, eh Ma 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 Grazie a tutti.